No, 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 no. Che anime? Meglio chiudere. Oh, ho chiuso anche in tempo. E c'è vento forte. Se non è... Di solito non arriva mai fino a questi punti. Cioè amiche.
Cioè, qua si può definire tempesta a tutti gli effetti perché non so se è diminuita. Non so se è diminuita. Avete visto? Quel bagliore lì. Non so se avete visto, ma c'è stato un bagliore molto luminoso, verso in là più o meno. Purtroppo è brutto di fare la caccia dal punto fisso è questo. Punto fisso. Allora, che cosa si intende? Poi magari nei prossimi video uscirà proprio la definizione di caccia punto fisso e appunto mobile. C'è i passaggi. Nei punti dove è possibile fare il punto fisso sono i passaggi.